A Natale puoi Fare quello che non puoi fare mai Riprendere a giocare Riprendere a sognare Guardate quanto sei intelligente Ups Da fumo accende la candela Uuuuh ma che ne ammaga Sei contenta? Perché fai? Sei emozionata? Sei contenta? Vai! Siamo un po' C'è ne puoi più Vabbè aspetta Vai Maga Margie Sì ragazzi Ma Giulia la si sente? Sì Dai siamo pronti Basta corri che faccio io la cera Giulia sei pronta a fare anche quest'anno l'outro? Yes! Margie tu sei pronta quest'anno a fare quest'outro? Ovvio I pezzi pezzi dove sono i pezzi? Dove sono i pezzi? Sono tutti qui Albero uh che cos'è? C'è la parete anche quest'anno a comporre l'adbero Giulia? Yes Che cosa è questa baby? Che cosa è questa? La mia letterina E per chi non la conosce? Guarda questo è com'è Guarda questo è com'è Niente ho buttato la lettera e la sto levando Dai Riusciremo anche quest'anno a montare Che cazzo hai due renne? Ah? Sì Una renna e una pupaccia di neve Un pupaccia di neve Giulia? Un'renna Un'renna Siete pronte? Siete prontamente l'renna Che comunque non fa male Adoro adoro Ok raga Non ci resta che Non ci resta Babbo guardati È un fantastico Ecco qui È un fantastico babbo Non lo so Che mi hanno combinato Che mi hanno combinato Aiuto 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 Quanto sei sexy babbo Non fai scio? Sì è tantissimo C'è anche con la luce Anche con la luce Non fai scio? Sì Va bene Babbo a breve vedrete anche mamma E poi c'è da Oddio ma se ne vedi che mi ha trovato Anche con la mamma Non lo so Eh anche qui c'è altra roba Last Christmas Ma pronti? Sei contento? Sì Ma guardate mia mamma Come mi vuole bene Allora facciamo che a Babbo diamo l'albero E a mamma l'erenna No a lei Aspetta mamma Ok raga Allora Dobbiamo montare l'albero Però come ogni Sperano le viti Raga quest'anno abbiamo fatto Sperano le viti Ma ragazzi Non le do Mettiamo Mi do Ok Il Diciamo Ma Ma prima questo Sì Credo Vabbè vai No aspetta Ma questo No anzi Ma prima questo Ma questo Ma questo vero mamma La base Si E poi I pezzi dove sono gli altri Che le sei lì dentro Vediamo un po' se ci riesce Lì dentro E poi pensi che non te Oh senti Ti devi aprire Si però vorrei pagare di tutto No Eccano ma che problema Adesso Allora Giulia iniziamo a muovere Sto coso eh Vediamo E J Ok dobbiamo trovare la J Mamma Ok L Ok Raga Allora Noi abbiamo già fatto quasi metà dell'albero Perché comunque per non annoiarvi Perché noi ho voluto montare i pezzi dell'albero Ehm Abbiamo fatto metà l'albero Quindi Yes E niente raga Siamo a buon punto Anche perché ci mancano tipo Quattro lettere E poi la parte finale Quindi Fantastico E le valline poi Le valline E vabbè Questa è la parte più bella Le luci Adoro Buon Natale I sassi Ma chi è più bravo Chi è più bravo Io Io Perché sei Perché io allargo bene le foglie Non capite Non capite Perché io allargo bene le foglie Marghi tu accetti Che le più bravi Eh forse Perché io non le allargo le foglie E le faccio allargare a Giulia La Giulietta è integra Se ne approfitta Attenzione Il totalella se ne approfitta Vediamo un po' Allora facciamo una cosa Dai Qua facete un po' Il casino che c'è Qui c'è anche il copo Eh Copo Qui c'è sempre il copo Qui ci sono altri pezzi Mamma dove è andata Mamma dove è andata Non ti inquadri Non ti inquadri Non ti inquadri Non ci amassare Perché ti potresti inquadrare E saluto Almeno saluto Ciao Ok Ciao a tutti Allora Ci vediamo dopo Marghe Oh yeah Noi passiamo un'altra ora qui E lui è andato aiutato Quello loro mettono il velocizzatore E quindi lui lo facciamo così Ciao raga dopo Guarda che non fresce un secondo Sì Anche le mie costruine mamma raga Ok raga Abbiamo messo le luci Che belle Le luci Brontale E ora Tra poco metteremo le palline Però prima Dobbiamo alzarle un po' Su uno scatolo Perché è un po' basso Il nostro alberello È un carino bellissimo E quindi Lo dobbiamo un po' alzare Cioè non è il babbo Poi lo metteremo le palline E ve lo vedete dopo Esatto Quindi diventa più alto Sì Perché non va bene No Perché non va bene Marghe fammi sentire Non va bene Ho detto Marghe Ho detto Marghe Sì Ho detto Giulia Grazie Ciao Maghe perché Perché deve essere un po' più alto Perché non parli con l'albero Non parli con me È perché l'albero ha più importanza Vabbè Comunque mamma ha trovato una cosa Lì Che io dopo lo faccio mentire Ovviamente Christmas Dai Dopo Stai a prendere le palline Noi le alziamo Per cercare le palline Andiamo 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 a prendere le palline Ok raga Allora Mamma e i papà Hanno messo l'albero Alzato l'albero Ma un po' Dove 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 è Dove si ride Oddio Che succede Che succede Che carino Che cosa Che cosa Non ho visto Non sei visto Che cos'è Bellino Che cos'è Che cos'è Bellino Senti Rudolf Ti devi mettere Dopo tu devo colorare il naso rosso No Non stai Non parla che io con Rudolf Sarà beh Babbo Natale Capito Babbo Natale mi vuole bene Ma io dove mi impegniamo In generale Ok raga Allora Abbiamo finito l'albero Ecco Sì Però Giulia Manca qualcosa Sì Sì Mi sembra un po' Vuoto Mi favi pensare cosa manca Le luci Giulia Le luci è vera Accendiamola Accendiamo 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 Vai Stendiamo tutto Per farlo vedere bene Ecco qui l'albero Stendiamo Speriamo Stendiamo Un po' Le luci Speriamo Stendiamo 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 A Natale puoi Fare quello che non puoi fare mai Riprendere a giocare Riprendere a sognare Riprendere quel tempo Che rincorrevi tanto A Natale A Natale Si può fare di più Per noi A Natale puoi Ok raga Come ogni anno Vi abbiamo cantato questa canzoncina Questo è l'albero E raga Anche se questo non è un Natale Come il solido Purtroppo Cerchiamo comunque di rispettare Le tradizioni Per sperare In un futuro migliore In un anno migliore E quindi Godiamoci Anche questo Natale In un certo senso Ovviamente Siamo vicini Vicini a tutte le persone Che magari L'albero In questo momento Non lo possono fare Perché hanno altri pensieri E niente raga Quindi Noi abbiamo un bacione Noi abbiamo un cuore enorme E niente Ciao Ciao raga